diciamo che l'intervento è stato fatto su una diramazione della cosca Grande Aracri, che come è noto opera in Calabria. Questa è una filiazione che ha raggiunto comunque una sua autonomia rispetto alla casa madre, diciamo. Quindi si tratta di soggetti che agiscono del tutto indipendenti rispetto alla Grande Aracri della Calabria. È una cosca ormai da definire veneta. Ingenti somme di denaro, ma come funzionava il meccanismo? Come si introducevano all'interno delle aziende? Dunque il meccanismo è un po' ormai quello che abbiamo accertato in Veneto in altre operazioni di contrasto, ma che è stato anche evidenziato dalle attività di indagini svolte in Emilia-Romagna e in Lombardia. C'è un primo rapporto, un primo contatto che è un contatto, come dire, normale da imprenditori, da soggetti che vogliono investire nelle attività produttive, spesso in difficoltà, e una volta entrati sia come soci, sia in certi casi addirittura come amministratori o comunque anche come dipendenti, il passo successivo è che quando e se l'imprenditore cerca di sganciarsi, a quel punto la criminalità organizzata manifesta le proprie capacità di aggressione alla persona. Dicevano più presenza, cioè non infiltrazione ma una presenza. Questa è la terza attività di indagine grossa che viene fatta nel Veneto nell'ultimo periodo, che coinvolge ormai 3 province, quindi non possiamo più solo parlare di mere infiltrazioni, anche perché queste attività di indagine, che sono durate un po' di tempo, hanno dimostrato una stabilità organizzativa e di struttura che fa pensare ad una presenza costante. Io penso che queste situazioni fossero già presenti. Diciamo che, per ripetere parole dette molto più autorevolmente di me, poi gli re camminano sulle gambe delle persone, quindi per fare queste attività di indagine, che sono lunghe, difficili, complicate, che prevedono grandi professionalità e grande unità di intenti tra le forze di polizia, ci vuole una organizzazione che abbiamo messo in campo. Più o meno nel complesso, a dimostrazione proprio della rilevanza economica che la criminalità organizzata ormai ha, e anche degli obiettivi che sono essenzialmente di acquisizione economica. Non c'è altra attività che rimuneri meglio la criminalità organizzata di questa. Hai evidenziato una cosa, cioè quasi un consiglio agli imprenditori: quando si entra in contatto con la criminalità organizzata non si riesce più a uscirne. Esatto. Abbiamo avuto episodi in cui gli imprenditori, o qualche imprenditore, perché poi insomma non bisogna allargare troppo il concetto, qualche imprenditore ha pensato di poter usare lui il denaro che gli proveniva in maniera facile dalla criminalità organizzata per un momento temporaneo di difficoltà, con l'idea magari poi di uscirne. Questo non è possibile, non è pensabile, è solamente una dimostrazione di ingenuità. Con la criminalità organizzata non si può patteggiare come se fosse un'attività di prestito di denaro. La criminalità organizzata, una volta che entra in contatto, che acquisisce posizioni di potere all'interno dell'azienda, non torna indietro. Chi sono gli arrestati in genere? A che tipo di categoria appartengono? Sono i soggetti che una volta erano i nipotini del Grande Aracri e che ormai sono qui in Veneto da tempo. Non c'è una tipologia tipica di soggetti, sono persone normali che sono organizzati per questa attività. Scusi procuratore, quando lei parla di una cosca che si è stabilizzata qua e che è diventata autonoma rispetto alla casa madre, vuol dire che ha anche un controllo del territorio o un tentativo di controllo del territorio? In che situazione siamo? Certo, c'è un tentativo di controllo del territorio che è tipico del fenomeno mafioso. Diciamo che è stato contestato infatti il 416 bis del codice penale, che tra i suoi elementi prevede anche il controllo del territorio. Dopodiché non dobbiamo fare l'errore di immaginare una struttura di criminalità organizzata che è unica per tutta l'Italia.
È chiaro che la capacità di integrarsi nei diversi territori, perché l'Emilia è diversa dalla Calabria e il Veneto è diverso dalla Sicilia, quindi vi sono delle particolarità, particolari modalità di inserimento che sfaccettano il concetto unitario che forse qualcuno ha di mafia, ma la mafia non è una grande famiglia dove, come dire, dove esiste un capo, un vicecapo e dei gregari. Esistono delle mafie, quindi delle organizzazioni criminali che noi identifichiamo per semplicità espositiva nel concetto di mafia, ma che hanno delle caratterizzazioni che sono diverse in relazione ai territori. La mafia in Veneto non uccide, in Calabria e in Sicilia magari sì, quindi non dobbiamo pensare a una struttura uniforme e unitaria, ma dobbiamo invece pensare a della criminalità organizzata che usa dei sistemi di carattere che sono quelli previsti poi dalla legge nei vari territori e quindi con le particolarità del territorio.